Dai, stai tu. Già faciste aiutare a tuo compare? Minchia, è vero le stesse succedere un'altra volta? Vecchia puttana! Ma guarda, esci fuori! E fai come ti piace! Ha bruciato tutto posto! Sta storia a vedere. Se è chi so che è giù, non c'è nessun problema. La festa. Minchia, che cavolo. Magari rinciacchia se s'accupa. Enzo! Che successe, Don? Mia figlia mi fa nascere pazzo. Avessi essere una chiesa prima del battesimo, ma già pare che non aveva premura. Aspetta la tua e poi ti la San Celeste quando è pronta. Minchia. Certamente. Questa festa ci sarà traffico con le ma tu prova ad arrivare prima che cominciasse. Ah, certo, così. C'è traffico, io devo arrivare subito. Un bene. Un bene. Accompagnare Isabella. Ne vedremo dopo. Amoni. Tino mi taglia l'adio. Tino qualcosa sospetta. Signiero tutti. Eh sì. Siamo solo soletti. Scusa che ti feci aspettare. Era l'unica maniera per passare un po' di tempo con il mio autista privato. Se è per stare con te, io ti aspetto. Sei bellissima. Quindi dobbiamo guidare fino a San Celeste. Aveva assai che non facciamo una festa di famiglia con buchista. Per mia, fare ne vai te è un onore. E io contenta assai, sogno. Una volta dopo che ne esce un vino, saccio che c'è qualcuno con cui posso parlare. Come sapete che tuo padre me l'avesse comandata a me? Non lo sapeva. Però avevi a fare un tentativo. Cominciò a ferrare, sì. Sogno con te. Sì, si firetia come autista. No, chissà. E t'accontenti? Ma papà è so che è un ambizioso, eri. C'è una bella innata e sogno solo con te. Che posso desiderare, chissà. Però mi avesse piaciuto che la strada fosse stata più lunga. Dici che ci arriviamo un tempo, pa cerimonia? Tranquilla. Un pozzo mancare. Luca e Valentina troppo contenti erano stamattina. Don Torrisi come Pagino. Un picciriddo può campare tranquillo. E proprio il ciriggio che sono contenti, Enzo. Non solo per me pace. Pratuzzo per Samuele. Dopo il ciriggio ci portò gioia a tutti. Tu vedi dall'occhio mentre che una cave. Era scantato. Mai l'hai tenuto un picciriddo nei razzi. Meno male come carino. Ci pensi mai che potessimo avere una famiglia, Enzo? Io e Tia. Sì, ne vittimo picca e niente. Senza idea mi parano troppo lunghi. Se non pensa alla nostra famiglia, non ce la posso fare. Ma t'immagini? La vita che potessimo avere. Piacere. Mare d'aria. Stare nella nostra casa. Non faccio pensare a... È carini però. Quanto mi dispiace che questa cosa secondo me non andrà in porto. Poi che stanno a cominciare. Sicuro. Oh, lasciate chiuse solo. Ma potessimo parcheggiare in arriere. Parcheggiamo un arriere. Buona festa! Buona festa, Angelo. Grazie mille. Enzo mi disse di riferirti che la signorina Torresi tu la devi accompagnare. Quindi devo accompagnare Isabella e Ammonine, dai, mano manuzza. Signorina Torrisi. Ah no, mi scusassi. Questo è il più bello io in nell'anno. I fesseri santi mettono sempre a tutti il buon umore. Ti capitò mai di riccia una? Certo. Pure un nobu pure un era prima.
Niente a che spartere con chiso, però. Niente c'è con mano a sta festa. Il vostro santo chi era? Santa Barbara. Ah, per chi su hai il tatuaggio? Ne proteggeva. Ne portava fortuna. Quasi sempre. Ma come? Amoreggiato e non sapevi che quello era il tatuaggio di Santa Barbara? Isabella, Isabella, a un è Io stato. per la festa ro patrono di buon auspicio, Me padre capace che feci l'opera per fare sì dare a chiesa oggi. E allora, secondo me, a Pace Ciccone venuto a risi non ci mancherà mai. Buono. Valentina e Luca, la famiglia su. Antichiare fortuna ne si bissa a tutte, specie di settembre. È sicuro che la festa ne si sia mai nata. Talia, i cosi palotta stanno abissando. Una lotta c'è. Tutti i mascoli vanno puittare a San Celeste. Ma questi piccaso. Mi si piglia una legnate. Ah. Fece magari me pace. E vinceva? Ma io vette perdere. Si strazzava tutto e si riduceva un santo Lazzaro. Non se ne preoccupava. Cantava felice insieme a tutte le auci. Avete capito? Isabella, Scusa, sovrappensiero ero. Potiamo parlare? E parlammo. a chi sta pensando? Chi Duca ricevi prima? Per un nostro matrimonio. Pensi che qui davvero un giorno può succedere? Sono io sicuro. Succede, me pace no. Non qui. Il dumerette feroce. Mi rispetta. Come diventa un puittante, mi era una sua benedizione. Io me lo auguro. Non lo conosci come conosco io. Io non sono libera di scegliere la mia vita. E a te non ti perdonerebbe mai. Penso che lo potessi convincere. Sebbe tempo. Ma non ne parliamo, sei nata. Salute, signore e signori, anni e nicarielli, facete avanti, state a sentire, leggere conta storia, un amore proibito e impossibile. Mi piacesse tagliare un po' con le bancarelle su avimo tempo. Come vuoi tu? Ne vedremo quando finisce. Trovo un regalo per Isabella. Ah. Cassata, cannone, abolita boccaduce. No, grazie. Sei italiano. Ok, quindi lui vende cannoli e cassate. C'è mi dà la brioche cotuppo. Ci sono un bel po' di fichi d'India. Cosa c'è? Quella è una torta. Cacebbino. Signor Carmegia, accettate questo dono in segno di ringraziamento per il supporto fedele e costante. Godetevi la parata, Bernardo Torrisi. Ah, quindi il Don ha dato casse di vino a tutti. Qua c'è Isabella che sta tagliando. Vediamo che vendono qua. Caponata, arancine, signore, favorite. Oggi no. Ma come oggi no? A una bella arancina non si può mai dire di no. E che spacchio sì? Questo vende teste di moro. Questo che vende? Fette per rialalle. Qualche cosa per vostra moghiere. Oh, Maida, non è... Mi rassechiddo. Ah, ottima scelta. Grazie. Ricca, Enzo. Isabella, amore mio. Manifesto marittimo italiano. Da Palermo a Imperpei, passando da Napoli, Genova e Marsiglia, partenze ogni ultimo venerdì del mese. Mi dispiace, perché Duca Teresse. Isabella, ascolta. No, ma scusare, non volia. Ascoltami, Teresse. Un giorno, Isabella Torrisi, noi andremo in chiesa e ti giuro che ci sposeremo. E tuo pace non dirà niente. Ma intanto, piglia chiso e ricorda che io non te lasso. Lo capisci? A te non ci rinuncio mai. Potessi morire ora, tu giuro. Oh, Enzo, bellissimo, Io mai sentì. Grazie.
Io... grazie. Manco io ci rinunciassi mai a te. Un pozzo. Non mi interessa che cosa succede. Ma strada ci amo. T'ho giuro. La questione di tempo è Enzo. Ora, amoni però. Ah, finalmente. Forza che cominciano. Come aspettate? Hai a dire il suo fotografo pronto. Entriamo in chiesa. Enzo, ammazzasere. E stiamo trasino, tranquilla. Oh, il battesimo. Due picciriddu. Miei cari fratelli e sorelle, preghiamo insieme il Signore Gesù Cristo di proteggere questa creatura. Ai suoi genitori e ai suoi padrini il compito di insegnarci a diventare un buon cristiano. Dio, tieni questa vita, tuo regalo, lontano dal veleno di ogni tentazione. Voi sapete, i figli un regalo dall'alto sono, un frutto che cresce in moglieri. La pace accompagna a tutti i presenti. Per Cristo nostro Signore. Amen. Ecco, buona Vinni. Ne facciamo un'altra. Trovate una femmina, ma questa prossima volta tocca a te. Signore, vieni davanti. Bastardo! Via! Via! Casarenza! Mi spadaro, figli di polle, un giorno santo! Luca, pensaci tu, Eddie. Bastardo! Ha trovato cui sta sparando! Portatemi la sua testa di minchia! Enzo, ti copro! Non Torriso, non vi muovete, stai venendo! No! Minchia! Assecutalo! E siamo senza armi! Ancora, zio! Enzo! Fai spostare da solo! Ammottala un gigante! Amone! Ammonta un gigante! Vai! Cancapo! Dai a bancarella! Un fettoso fece fuori a Roberto! Può essere quel che mi ha che morta! E ha lavorato la cazza! Non ce la potevo fare! Caschi fio finisce. Andiamo a muovere. Luaco! Un carria! Aiuta a spingere Chisio! Preparate il carriere! Ok, dobbiamo spingere il Ma carretto. aiuto! Prima che... Picchiamolo, tu figli bottani. Quando arriviamo alla lavoro capura la cazza, tu corri insieme alla chiesa, io te copro! A che era sopra il campanile! Che pezzo di merda, pomerlo. No! Spararo a Cesare! Vattene alla chiesa! Girando al re! Ah, io mi ammento qualcosa! Da una Vai! pistola. Dammi un fierro. Basta mercato! Qui! Siamo! Che mi hai sparato una volta, non mi spari più. Sakura, compà.
Corri, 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 corri. Ah! Bastardo. Manca gli occhi. L'ammazzo. Pezzo di cosa fitusa. Avangolo. Sei lontano da Perrera. Magari tu, Caruso. Bravo. Magari era destino. Era destino che t'accoteggiava. vicino. Tu sai che facesse. C'è il suo orecchio grande Renoir. Ah. Minchia! Ogni cosa pettia! So che minchia! La faccio pagare. Tu aspettalo da sotto. Bastardo. Non venire appresso a me, Caruso! Bellissimo, cazzo. E sei minchia un nero neri! Ma siamo un dia! Aspetta, ma... Che è successo? Maria! Pezzi bestia! Minchia, una portata in faccia si pigliò. Minchia. Picchi bolla! Che bella questa sequenza. Dai, corri, corri, all'IP. Dai, cazzo, non mi sfuggi. Ma scusare, allontanati! Oh! Scusasse, signore! Bastardo. Corri. Addio! Minchia! Chi sa faceva? Ora non è chioronnè. Un attenuaire, vieni qua, affrontami. Cosa fitusa. Te fottisso ce ne vedo! Ci sono femmine e piccerite qua! Femmine vostri e piccerite vostri! Botta di sangue! Ah. Colpisciamone! Posso una caputo! Ammazzare a te! Facesse pigliare fuoco a tutto il mondo! Sta una miseria. Coglione! Arriscappa. Minchia! Brutta minchia però. Mangi. No, non può essere. No, non può essere. T'ammazzo, mi sentite? Best sequenza di tutto Mafia per adesso. Bella sta cosa. Aspetta, ma c'è tantissima! Chi sa faceva? Esigo un film su sto gioco, cazzo. Cercata, ne hanno tutte cose per ne hanno! Ma cosa facile è, secondo te? Fai tanto! Minchia! No!
Che siamo tutti scoglionati. No, sta minchia. Forza, tieni qua. Ovvio! Gioco! Avangolo. Minchia, pure a cavallo. Ora secondo. No, assurdo. Che sequenza, picciotti. Muovete! Ya! Vai, corri. Forza! Minchia! La voce spadare! Cioè, non si vede nulla. Il cavallo più bello me lo potevano dare, però, eh? Raga, la macchina appannonate. Fuori. Più veloce! Dai, fuori strada. Vai! Ora vedremo che fare. Minchia, lo devo fare soffrire sto pezzo di merda. Corri, corri! Si cantò. Minchia, vedremo se è vero muoito. Non ne sei. Non me ne vai se premonte vero muoito. Finio la cosa, Bastardo. aveva troppo tempo che te volevo regare, caroso. Caso. Ancora non finire come a tua frate. Picchi puttana! E che bottana. Picchi puttana! Lo saccio che ha ammazzato tu? Tu non sai una minchia! Mi... Brucerai non pieno con mio caroso da morire una perrera! Sta pulendo! Basta, pure che suietta la cosa. E muore, bastardo. Colpisciamone! No! No? Ti piggio tutto. Bravo. Fatto pessa! Era un carosi Ferreira. No? E ora, veniamola qua! Getto! Bastardo. È un osso duro, non vuole morire. No. Dai Enzo.
Minchia, di Sarpoluca! Ma sai paese? Arriere. Penso. Cioè, wow, bellissimo ragazzi, bellissimo cazzo, una sequenza incredibile. Mattanza, capitolo 11. Non si può girare avanti a così. Certamente che no. Non più. Salutiamo, Bernardo. Non Nicolò. Grazie, camerissimo. Allora, per quale questione così urgente mi avete a parlare, Raffaele? Chi dare cui parla tutta la Sicilia? Che c'è qualche problema come con Nicolò a fare? Come conoscete l'affare? E sate su chi ne sanno. Sa guerra con Spadaro, oltrepassò ogni limite. Io la decidere qual è il limite. Ricordate la vostra posizione. Siete su da me famiglia, rigenerazione. E ho sapete come successe? Contraffazione. Incendi, omicidi. Dicono di mandare un prefetto di Roma per combattere la mafia. Se fosse così, ne potremmo aspettare problemi a dignità. Mi sta parendo che avete pentisse fuori il nostro acquaito. Io non mi pentivo di niente. Ma stava a fare qualche cosa per fermare il suo sangue. Spadaro attaccò a me famiglia. A voi ce li sta spennando. Un serpente sa va scacciare e basta. Ma qual è il prezzo, eh? Il prezzo per fare cose arrangiate. Spadaro, sto fetoso. Vuole solo provocarvi, Don Bernardo. Si aspetta che lo attaccate. E per voi che avesse a fare? Facete una trattativa. Negoziate. Spadaro, solo la forza conosce. Ma se facete a così, alla fine della guerra, arrestate con una maniata dei moschi. Se organizzate la pace, un modo per vincere sempre si trova. Ma se vi succedesse che cosa? Che situazione ce l'assate, regissera Isabella? E come va a finire con l'accordo tra le nostre famiglie? Se facciamo solo guerra e terra bruciata, con una maniata di mosche in te mano, finisce che arrissiamo. E perché pensate che ora Spadaro si va a fermare? Spadaro ci sta rimettendo, come tutte noi. E sogno convinto che magari come a vostri ci fanno schifo le autorità. Se domani riuscisse a convincere Spadaro a trattare, voi ci pensereste? Ci parla. In territorio neutrale, a Dabbanna come sempre. Che isso è un primo passo. Parlate con Spadaro, se già accetta. Organizzate l'incontro. A mediare e a proteggervi ci penserà a me famiglia. Ora, Bernardo, venite. Vivemone qualcosa, eh? Sei nata no. Minchia ragazzi, ma io ho i brividi, ste scene sono incredibili. Succederà bordello, picciotti, bordello grande. E io non vedo l'ora, perché ora sarà tutto un crescendo di azione. Azione e dramma.
Villa Torrisi, il giorno dell'incontro. Enzo, Ciase. Ah, Non hai assai tempo. questi due. Mi devono spezzare il cuore, mi devono spezzare. Avisi manica un te viro. Non doi mucchiu, ma domani sempre su si vivo o su moriste. La guerra con Spadaro finisce presto. Tu mi dicesti che nella vita possiamo decidere chi duca siamo. Chi sto chi duca scegliesti, chi sto chi duca voi. Isabella, ora tu pace si firare mia. Ci ha domandato mano. E caso benedizione. Ne potremo maritare. Io ti voglio bene, Enzo. Ma non ci posso vivere nel mondo di mio padre. Ecco. Non la fiero più. Ma stai a dire un'altra cosa. Chi c'è? Rimmelo. Io... Tu... Niente. Torna più taido. A parlare. Questo discorso si sta facendo attendere troppo, ma comunque è chiaro, Enzo. Isabella non vuole vivere da mafiosa. Non vuole vivere in tutto sto bordello. E probabilmente è incinta. Eccolo lì, Cesare. Oh. Che boh, te lo spiegare? Venire a pigliare a Luca, ora ne andiamo. Spaittero pane chi Spadaro. Troppo chi do chi fecero. So può non sonnare. Se non facciamo così finisce a schifio, ma canciare le cose. Cambieremo tutto, ragazzi. Non ti preoccupare di niente. Sì, vabbè. Ti pare che sono io, Luca? Hai una creatura, un picciritto. Ne parliamo di sta cosa. Vedi che si sistemano tutte cose, tu giuro. Oh, non voleva risuipare. Ma che dici? Me ne stava iendo. Minchia. Tale come avete troppo catamarite. Tutto pronto su? Sì, mi pare. Meglio che ne andiamo. Sentimi buono. Don Calanto non è fumantino, ci sa per fare. Magari riesce a trovare un'intesa. Un'intesa? Con Spadaro? Usaccio, per te è una questione personale. Fosse solo per mia. Tale a tutte le voce. Dino. Chi vorrei? Ma tu a st'ora non avessi a essere a leccare cioccolato a Spadaro. Avessimo a discorrere. Discorrere, assai ne si bio. Che fanno a bene quindi? Io, quando finché bottana, non ci parlo più. Enzo, non tu sguidare. Sta cosa nostra è un travaglio. Non controlliamo bene le cose, non si travaglia più. E se non ti vuoi fare tutto un meno con due picciole, ora vamo a decidere zocco fare. Amone, dai. Non ne siamo io. A tonnara, non è travaglio no tonno. Il lavoratore poi al mare. Minchia. E ti chiama a scappare da sotto per incontrarci. Perché quando ci sono chiappi, tu dopo ci torni a parla. Terreno, a tornare ce l'abbiamo in mano Michele. Ma per sa sapere, quante minchiate volte te ci puoi dare? A me non mi resta niente nulla. E attento che me la succede, vedo, fosse pericoloso. E qua è Michele. Si può possa domandare. Michele compare nostro, il padre Leo. Ah, perché morivo. A dire che l'ha ammazzato. Che sono torroide, vero? Ammazzato. Ma Don Galante io una settimana a tornare a quattro occhi cosa assassini e fece mappa. Ah! Il risultato è chi su? Dai, sarà muto. Questa vita non può essere sulla ammazzatina e vendente. Allora coi dati. Interessante. Guarda come sono diventato bravo. Feniolo e tema guerra. Ora dai stare buono, Enzo. E cielo, non so cosa è successo, lui. Non c'è ne essere segreti, non c'è ne altro. Come volete. Avevamo qui era 20 anni fa.
A dei tempi il nostro gruppo era Negarietto. Travagliavamo con il padre Fontanella. Difendevamo i suoi cose, pigliavamo i piccioli, cose così. Fontanello vecchio. E Giuseppe era un signore. Se avesse campato a chiossare, capace che tutto questo bordello non succedeva. E invece morì all'improvviso. Scapazzato sul tasso comune. Siamo preso una ci spaccò e questo. Un dottore ci contava che si aveva pigliato un cavo sul cavallo, con fare cercare la faccia intera. Sapete se Gennaro sappia come morì suo nonno? Non c'è, è tonta a risicare a l'anno. E canciato tutto quasi. Un nuovo barone Fontanella, un compare nostro, il nome Tereso Cotera, terrera e segno un Palermo. Lasciò a Don Torriso tutti i suoi terreni. Magari Dio fosse finita per forse. Ma il nuovo compare si può dare i cristiani che ci avvaghiavano nede ad Agrigento. Spadare e bastone, lo cristiano d'onore. Ma no come non la gente. Diciste picca, un famone che manco avevano il codice, la disciplina e la tradizione. Ci abbiamo portato rispetto. Ci paghiamo pure insieme una piccola cosa. Ma da cominciarono a allontanarsi con le zolfo, che già saranno un nostro territorio. Madonna. Come cominciò questa guerra? Una banca. Ci riesce a credere. A pari picciotte nostre se ne erano a San Celeste e pittalere sul palio. A cominciarono a guardare chi coglioni con le zolfo per una banca e un talere sa gara. Poi in Europa ne trovavamo già il gioco fiume che cannaruzza tagliata. Ma i matti ce le padderie. Ma cos'è scoppiò? Avevano anni che si sentiva la testa. Un salvaggio, mai aveva visto una cosa così. Morirono un sacco di cristiani, di tutti i robani. Ah, beh, bella motivazione far creare una guerra per una panchina. Che ci succede, padre Leo? La notte, da becce di bastone, ci mette fuoco alla sua casa. E ammazzò a Michele, sua moglie e i loro figli. Leone, si sai buono, che era ne sonanno per i ghira a caccia. Michele era un bravo cristiano, un uomo d'onore. Lo sapeva pure spadare. Chi ci s'assettò per parlare? Dopo tutto il suo schifo, facessimo pace e basta. Non proprio. Ma il signore aveva pesciato un po' il vaso. E ci facciamo fare per chi gioca. Pagò. Scippare l'occhio poco di Michele. A me pare che va finisce a schifeo. Non ci pensare, Cesare. Ora vedi che sistemiamo tutto cose, come facciamo prima. Spadare un attacco per la festa del santo patrono. Un travaglio che sbirri. Non è più lo stesso cristiano. Che minchia ne sa come avevano i cose? Era un piccerino. Buon occhio. Già mi puncia che va a bere con d'infame. Ho cominciato pure Wauce. Ma non riesce a pensare. Ok, siamo arrivati. Sto aspettando fuori. Cosa? Perché? Senti, io voglio un picciotto fedato qua fuori, capisci? Non farai stutare la macchina. Non vogliono Cesare perché potrebbe fare danno. Rimani giù, eh? Ah, Don Torrisi. Leone. Lo spadaro arrivò poco fa. Vi aspetta a Rincia, un menanno. Amone. Non voglio uscire con due cristiani un minuto chiossare chi due canne siete. Prego, seguitemi. Spero che oggi menanno vi aiuta a sistemare i problemi che ci sono. E devo accettare di tenere su un concio. E io accettare di presenziare. Buon occhio. Con tutto il rispetto, Don Torrisi, questa guerra ci rimettiamo tutti. Spero che questa situazione si può avvessare. Chiusura temporanea della Tonnara. 15 maggio a tutti gli operai. Domani Fratelli Galante resterà chiusa per manutenzione. I turni regolari riprenderanno venerdì. I turni persi saranno pagati. Il periodo della mattanza è complicato, quindi al rientro sarete tutti responsabili di smaltire gli arretrati. Venerdì il capomastro, il signor Gazzoli, o Gazzoli, comunicherà a tutti i nuovi carichi di lavoro. Che belli gabbiani. Gli spadaro sono non è che. Già, Torrisi. Non ci pensare, pista è nata. Può funzionare, vero questa cosa? A così si aggiustano tutte cose. A così a codè sta minchia guerra a finire. Vediamo se finisci. Sono tutti carinci. Enzo, una papuita. Ah, io la devo aprire?
Cioè, siamo una barca di persone e io devo aprire la porta. Minchia, buono. Amico mio, venite, venite. Prego. Ora, tutti sappiamo per chi siamo qua. Quindi cominciamo, va bene? Anche se mi viene difficile, venne per fare un accordo con Don Spadaro. Troppo sangue è stato versato. Non rispettasse il patto. E mi ha offerto a tenere a bada i vostri uomini. State chiedendo la mia protezione. Vedete come ci finisce a chiedere offrite protezione. Ehi. Cercami la stella ai piedi, queste recriminazioni, va bene? La guerra rovina gli affari. Volete un accordo? Ma non abbiamo una proposta. No, auge. Vi prego, ascoltatelo. Che volerete? Fontanella sta pennendo Don Torrisi, e sua quantità perrera, i diritti alla prospezione sull'acqua oriente della vallata, incluso un vigneto, un si trova a casa vostra. Cosa? Ve la domando un'altra volta. Che minchia succede? Purtroppo non ho avuto scelta. Mi offro un pezzo di mercato per tutti i possedimenti che vi arrestano, come segno di rispetto. Ma dicete vero? Minchia. Vi prego. Cercate di non ostacolare il progresso. Il progresso? Il progresso. E quando consumate tutte le cose che avete una terra? Come fate a ghinchire i sacchetti? Ah? No, questo è un affronto. Ma questa è solo una prima proposta, E pare che non mi piaceva assai. Io e il barone dobbiamo consultarci. Magari vi proponiamo un'alternativa più interessante. No, picciotti, questo è un affronto. Cioè, ma sono pazzi. Ma Fontanella è pizzo di merda. Guarda, lo sapevo. No, mai niente sentì al riguardo. O posso convincere, fammici provare. No. No, lo sapevo. Money. Luca. Enzo. Tierra! Difende tu, Don! Facete picchiare! Mi fottete! Roberto! Te picchiaro! Fammi vedere! Luca! Ancora! Mi c'è un assaggio! Vedi puttana paesai! Non voglio i trofei, cazzo. Voglio sopravvivere. No, avete pure peggio. Vedi, non ti succede niente. State Ok. picchiare! Non so lei, siete una magliere! Perfetto. Ricarico! Chi manca? Manchi solo tu? Minchia. Come mancare un bersaglio fermo. Vai a ricaricare! Zittete. Enzo, vieni qua, spicciati! Sta arrivando, sta Finire. arrivando.
Ora ce ne so a voce secondo. Enzo, la libertà lasciata. Un'arma migliore? Perfetto. Ce ne so a voce. Calatati asso. Non ne minchia sull'auto. Non ve muovete. State fermi. Tanto se muoio muoio io, tranquilli. Vai. Non essere a questo che adesso non me capite. Bloccato, fai qualche cosa, Enzo. Dai, quanti siete? Io c'è Perrera. A secco. Non ne c'è ne Enzo. Perfetto. Minchia! Fischiero! Perfetto. Non mi facete scappare! Questa è la lupara. Vediamo cosa ha questo. Allora, facciamo questo, facciamo questo. Non so se lo colpisco, è troppo lontano. Ma vicino non era ammucciato. Buono, vai così. Amone, Recca, cadenza. Buono, buono, buono. Questo è sempre da un colpo. Lo sapevo che finiva schifio. Che traditore, Fontanella. Minchia. Madonna, tutti morirono. Cesare. Uvrisse a Cesare. No, non è vero. Allora ancora vivo. Fammi vedere Luca. Poi accioliamo a Cesare e ne andiamo qua. Sogno messo male. Buono sei, un terrenere. Se non ne esciamo a casa siamo morti. Allora lecite, io ca un maguaglio. Trova una via di uscita. Tierra. Danka, Ureise. Poi ce ne da banna. Ti copro io. Perfetto, Grazie vi a Dio dobbiamo... sei vivo. Non ne so là. Sparare a Luca. E Pensa allora? a Cesare. Un vetta a noi. Due pezzi e mezza vecchio po'. E finiva i tuoi. Pensa a tu. Ammazza. Ammazza due figli e bottare. l'amico tu! Voi te siete! Tutta così, Rice. Vai via, va a giocare. Questo vediamo. Chiude. Non picchiare. Cassai ce n'è. Mandare una mano. Io finivo i colpi. Vai così. Minchia, ce ne so avoce. A difendo io. Ancora, un cecchino. Minchia. Da lontano? Spostiamoci, se no scoppiamo. Perfetto. Controllo. A coppa si fighino. Io. Dov'è l'altro? Levati. Leone, Antonio, Luca. Minchia. Non è Cesare. La macchina. Leone, se che sei pace, come facciamo a niescere? Sì. Allora, ci va a essere una porta laterale del doaco.
Forse ne puoi aiutare. Attento, eh. Perché mi sa che qui ci saranno altri... Lo sapeva che Rarrero non la sapeva. Minchia, gli hanno detto del nonno. Torrisi, dai, ammazziamolo. Beccati una bella bomba. Ecco. Pigliati chissà, pigliati. Vai. Perfetto. Perfetto. È così, dai, così. E che bottana! Botta di sangue! Da tiro là! Cesare! Dai, cazzo! Cesare! Ringraziamo il Signore! Venite tutte con me! Andiamo, Recca! Dai, siamo tutti vivi. Per ora. Sali sul furgone. Votatelo. Non mi volete ammazzare oggi. No, povero Luca. A posto. Andiamo. Porto al mare. Non se ne chiama un bar. Su Rarrero, mettete da... Non ne farà avvicinare. No. Bellissimo. Muori. Mi stanno arremando. Muori anche tu. Padrone, non mi sei col bastone. Perché poi la devo fare? Perché tu capisci a menare? Perfetto. Minchia, Cristo me la fare. Ci a pensare tu stesso. Mica ora ti ripeto. No, non so. Non le farà avvicinare, Enzo! Minchia, un campione. Bello. Siamo arrivati. Vabbè. Era troppo bello per essere vero. Angolo. Ma quanti sono? Il movimento. Ok, trofei, ma non mi interessa. Ecco, mamma. La Monica, ti portiamo un dottore. Ancora? Bellissimo. Scoppiate, cavolo. Forza. Zio. Piano, ce l'hai. Forza.
un affare già sarà nudo nel fare. O capisce? Ci pensiamo noi. Portate all'Oriente. Ancora. Un sarrienne. Una guerra completamente. Facciamo piante. Ammazziamo tutte quante. Venite davanti. Quanto ce n'eri se minchiare il backside? Un falliciatato. Buono, bastonia. Merda, de gatto. Realozzo per te. No! Attento! Detto era l'ultimo. Lasciamo via. A moneta siamo. Rapete! Se ne tutti. Luca! Vieni, pigliacca. Premi fuori. E se facciamo il fine, va a tre ronne. Non ne vinca un rottore. Fa conto che arriva. Ci pensiamo un attimo. Ce può fare. Ce può fare, Luca, tranquillo. Oh, signoruzzo. Perdonami. Enzo. No. Enzo, tagliami. Te non ne escire. Ce può fare. Odini. Luca. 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 Sognoca. Ce l'ho. Luca, rabbelo a che. Minchia, è devastante sta cosa. Le sue ultime parole, ragazzi. Una presa di coscienza alla fine. Potente, potente proprio.